Mi porto un bel maialin panevin a casa Vieni con me, vieni con me, dai, andiamo Andiamo, dai, vieni, ok, porchetta fresca Ciao a tutti ragazzi e bentornati in un nuovo, fantastico ed esplosivo video di Minecraft Nella vanilla, in hardcore, ciao Come è stato in uno scorso video abbiamo trovato il cartografo Ma l'abbiamo perso Però, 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 però Abbiamo portato a casa questo qui Oh mio Dio, guardate, è un villager e commercia anche un sacco di cose fantastiche Io vi invito a lasciare subito un grandissimo like Perché questa vanilla vi sta piacendo veramente tantissimo E cominciamo, allora, dobbiamo subito creare una casa e dare un nome al nostro villager Ma avete dato un sacco di nomi e appena avrò una targhetta glielo daremo sicuramente E poi vi voglio far vedere che, tornando a casa, purtroppo non ho registrato Ma sono andato solo ad esplorare un relitto e guardate, ho trovato un'ampolla d'esperienza Una zuppa sospetta, un sacco di smeraldi, dei libri Poi cosa ho trovato di interessante? Niente, nient'altro Ce n'erano altri, però non ho voluto esplorarli perché volevo aspettarvi Allora, quindi, dobbiamo subito creare una casa a questo villager Perché ci commercia un sacco di cose interessanti Abbiamo trovato veramente tantissime cose Poi un sacco di libri Riusciamo a farci altre librerie Ok, mettiamo subito a cuocere del ferro Sono veramente entusiasta, ragazzi Abbiamo trovato un sacco di cose nello scorso episodio Anche tocco di velluto, una pala d'oro, vabbè Una zuppa sospetta che non mangerò mai nella mia vita Una mappa, ecco, ho trovato anche una mappa del tesoro Ecco Magari andiamo in un altro video, eh Andiamo ad esplorare in un altro video perché Nello scorso video abbiamo esplorato un sacco Allora, qua direi che possiamo mettere il nostro banco da cartografia Che non mi ricordo come si usa, eh Mettiamolo qua Forse con una mappa Boh, non mi ricordo Magari scrivetemelo in un commentino Abbiamo trovato una marea di fieno Una marea di fieno che abbiamo preso in quel villaggio Allora, creiamo subito la casina al nostro villager Vediamo, vediamo, creiamo Più che altro una casina, una spesa di prigione No, sto scherzando, lo ospito, lo ospito Gli ho giurato fedeltà Che lo ospitavo Allora, prendiamo dei mattoni Facciamo subito la casina Vediamo, gli mettiamo magari una porta Così lui capisce che è casa sua Forse lui capisce che è casa sua, così Allora, forza, forza, forza La facciamo qua La facciamo qua, sì, sì, sì Ci serve un piccone Devo fare velocissimo perché se arriva la notte e arriva uno zombie Non potrei mai perdonarmi di perderlo Perché ci ho messo veramente tanto a portarlo qua Gli facciamo una casina Proprio easy Proprio piccola piccola Poi gliene faremo un'altra più grande ovviamente Allora, facciamo Uno, due, tre Ne mettiamo qua Uno, due, tre Poi un altro Uno, due, tre Anche se qui non mi fa impazzire che è di fianco alla mia casa Però villager, ti voglio bene Ti voglio così bene che ti faccio venire a vivere qua vicino a casa mia Uno, due e tre Allora, la facciamo di mattoni in pietra Sì Può essere carina Mattoni qua, mattoni qua Mattoni, mattoni Devo muovermi perché sta facendo notte Magari qua ci mettiamo Delle assi Ok Mettiamoci delle assi Veloce, bella faccia Veloce che sta facendo notte Dobbiamo muoverci Dobbiamo darci una super mossa C'ho del vetro? No Allora, veloce, veloce, veloce Qua dobbiamo chiudere Qua dobbiamo chiudere Devo prendere della terra Veloce che sta facendo notte Entriamo Allora mi serve della terra Prendiamo della terra Veloce, veloce, velocissimo Velocissimo, eh Qua facciamo così Ok Poi una porta Serve la porta Qua E qua sopra Il tetto Lo possiamo chiudere Vediamo Vediamo come fare Magari carino Come potremmo farlo Vabbè Adesso Adesso lo chiudo così A caso proprio Cioè Qui mi metto Un banco da lavoro Non sto capendo più niente Perché devo fare veloce Perché se mi muore È finita Ecco Facciamo un tetto Proprio del cavolo Così Ok Me ne servono un altro po' Vai vai Veloce, veloce, veloce Chiudiamo Io spero che lui entri Qui dentro Perché io sto facendo Tutte queste cose E magari lui mi scappa via Vuol tornare a casa E dice Questo pazzo mi ha rapito Io stavo così bene Nel mio villaggio Beh sicuramente Penserà questo Però io che cosa Ci posso fare Allora Lui non dovrebbe andare Da nessuna parte Perché questa è un'isola C'è il mare Dove vuoi che vada Quindi Io se rompo la barca Mi raccomando Allora Dai Dai vieni qua Vieni qua Dove vai Devi andare quassù Vai quassù Dai Ok Sta commerciando Forse è contento Che l'ho salvato È stato contento No Tu devi entrare qua Forse devo mettergli un letto Qualcosa Un'altra barca Devo prendere una barca Dai Veloce Devi venire qua su Villager Dai Vai quassù Vai qua sopra Porca miseria Devi andare qua sopra Dai Dai Vai qui Ok bravissimo Così Entra Entra qui Ok Ci siamo Ci siamo L'abbiamo catturato Un'altra volta L'abbiamo catturato Un'altra volta Io adesso ti lascio qua dentro Villager Ok Facciamo così Rompiamo tutto Ho rotto 30 volte questa porta Però va bene Se arriva un creeper E si fa esplodere E' finita per noi Dai Entra qua dentro Entra qui Perfetto Così Ok Ti chiudo Ti tolgo dopo da quella barca Non mi odiare Ti prego villager Non mi odiare Chiudi Chiudi Prendo delle finestrelle E ci siamo Abbiamo catturato il villager Non ci posso credere Ok Del vetro Mi serve del vetro C'è del vetro In questa vanilla Porca miseria O non c'è mai Ok Perfetto Mettiamo Un vetro qua Mettiamo altri due qui Altri due qua Ok Le canne da zucchero Stanno crescendo E ci siamo Il villager è protetto Devo metterci però Una porta in ferro Altrimenti me la spaccano Me la distruggono Quindi porta in ferro Ok Pulsantino E mi serve una pressur C'è una pressur Prate Ecco qua E lo so Abbastanza orribile Questa casa Però ve l'ho detto La modificherò La modificherò Off camera Allora Porta di ferro Mettiamo un pulsante Ci facciamo una pedana Ok E ci siamo E lui Io Sapete cosa Lo lascio dentro la barca Perché se no Se fa così Mi esce Quindi mettiamo Un sacco di torce Che non deve nascere niente Qua dentro E ti giriamo E ti giriamo Così Ecco Perfetto Ci siamo Abbiamo imprigionato Il villager E ci commercia Un sacco di cose carine Vabbè a parte questo Due smeraldi Per un arco Però wow Il bastone Il bastone 32 bastoni Per uno smeraldo Io direi di commerciare Oh Nononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononono Devo farmi un super piccone Che non ho Perché questo Dovrei ripararlo Ma non ho l'incudine Però potrei farla l'incudine Potrei farla Però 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 Io ho bisogno di una super canna da pesca ragazzi Perché se riesco a pescar bene Posso trovare un sacco di libri Un sacco di cose Perché questo è orribile Quindi vediamo Proviamo a farci questa canna da pesca Con 30 livelli Se uso 30 livelli per una canna da pesca Cioè ne uso 3 Però vabbè E comunque sia tanto Allora vediamo Facciamo si la canna da pesca Forza Canna da pesca E vediamo che cosa viene fuori eh Andiamo andiamo a vedere Andiamo andiamo Ah però mi servono i libri E che cavolaccia maracci Librerie 2 2 basta Vediamo Me ne ha date 3 Con 3 però non arrivo a tutti quei livelli eh Vabbè dai Gli usiamo questi livelli Tanto li rifazzo subito Allora Mettiamoci qua Vediamo Librerie Ne ho solamente 3 Però vabbè Ce le facciamo bastare Ok siamo a 4 Vediamo Industri Tibilità 1 Ma che schifo Cioè dai Ma qualcosa di carino Efficienza 2 Efficienza 2 Non è male però eh Dai Efficienza 2 Ed efficienza 2 sia Ok Efficienza 2 Vediamo Industri Ma sempre sto schifo Sto schifino Ma è ancora lì quel creeper Ma io non ci credo Cioè non se ne va Allora Tanto sti smeraldi Non mi servono A un bel niente Ma proprio a niente eh Quindi direi che possiamo commerciare Col nostro amichetto Allora tutti sti bastoncini mi servono Si che andiamo a commerciare con lui Abbiamo anche delle barbabietole Perfetto Abbiamo un sacco di cose Allora direi di ricrearci Un'accetta E una pala Che ci si è rotta Allora Accetta Pala Ok E le andiamo a incantare Sperando che La canna da pesca Mi dia qualcosa di più Di indostrittibilità eh Vediamo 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 Accetta Efficienza 2 Ok Efficienza 2 Dai Direi che il legno ci serve Efficienza 2 Canna da pesca Indostrittibilità Che schifo Pala Efficienza Efficienza Dai Facciamo efficienza Ho sprecato un sacco di livelli Niente C'è niente Devo aspettare di avere Tutte le librerie Per far qualcosa di decente Non ho parole Quel creeper Oh mio dio No Devo shottarlo Devo shottarlo Ecco di questo Vai nell'acqua Si E' andato nell'acqua almeno Ok Non è più Non è più una minaccia Spero Allora Andiamo a commerciare Con il nostro Piccolo villager Piccolo villager Sto arrivando Ok Il bambù C'è le canne da zucchero Stanno crescendo Vediamo Commerciamo Vai Cresce poco Devo commerciare Devo usare Gli smeraldi Per un arco Non ci posso credere Allora Intanto Me ne dai altre Grazie Mettiamo 2 Smeraldi E prendiamoci un arco Meglio che niente Dai Usiamo tutti i nostri smeraldi Per prenderci uno Stramaledetto arco Forza Tieni Tieni Ne vuoi due Almeno Di archi Ne avrò un bel po Dai Uno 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 Un altro Ok Si Fai le pusse Dai fai le pusse Fai le pusse Ma che cavolo Ah ok Me ne costa uno Guardate quanti archi Non so più dove buttarli Dai fai la puzza Ok vediamo Dai ti prego Dimmi che ne valsa la pena Ok cordicelle Con la mob farm Ci sta Balestra Vabbè Nel massimo Però Guardate quanti archi Non ci posso credere Ho scambiato tutti gli smeraldi Per 300 archi Cioè guardate Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Nove Dieci Undici archi Cioè parliamone Undici archi Almeno sono le carote Le patate Le barbabietole Dove le ho Le avevo viste Eh possiamo farci una farm Fra poco eh Possiamo farci finalmente una farm Allora facciamo così Che qua sopra intanto Ci facciamo qualche farmettina Mettiamo dell'acqua qua Ok Qui togliamo questa Ci piantiamo Un pochettino di roba Qui ci mettiamo delle carote Ok qua ci mettiamo delle patate Così Delle barbabietole Barbabietole Del grano Anche se non ci serva troppo Ecco qua Carote Mettiamole tutte Dai Tanto Ecco qua Qui Uno due tre Quattro cinque Guardate Mamma mia una farm Un po' stranetta Ecco qua Così Così Ok La nostra farm Stranissima E completata Mamma mia Che colore strano Ok Il villager è qua dentro Ci ha Scambiato un sacco di cosine Qua Le canne da zucchero Continuano a crescere Io sono molto contento Grazie canne da zucchero Anche se mi servono i libri Che non ne ho Io non ho libri Non ho libri Cioè guardate quanti archi Io non ho parole Io ragazzi con questo qui Cosa devo dire Commerci bastoni Commerci bastoni Commercerò i bastoni All'infinito Almeno dammi Una balestra Oh Almeno una balestra Finalmente abbiamo la balestra Cordicelle Mi ha fatto un po' di sconto Certo che ti ho salvato la vita Mi fai così poco sconto Non è un gran che Da parte tua Ok Qua la farm è tutto ok Eh Tocca che controllo Perché non si sa mai Allora adesso faccio così Metto tutte queste cosine qua dentro Che sono sparpagliate Poi devo fare il spazio Vado a prendere un sacco Ma un sacco Ma un sacco di tronchi Mi faccio una marea Di bastoni E commercio Fino a quando mi dice Basta Non ne posso più Di questi bastoni Vattene via Così ti sta bene Così ti sta bene E mi offri Molte più cose Convenienti Te la smetterai Di chiedermi Tutti quei bastoni Basta Ma quanti ne vuoi Adesso vado a prendere Un sacco di robe Almeno mi da gli smeraldi Porca miseria Dai dammi un po' di balestra Una Due Tre Quattro Sei Puzzone Ancora no Io sono un arciere Cioè guardate Archi infiniti Balestre infinite E chi più ne ha Più ne metta Con efficienza 2 Finalmente Ci metto veramente poco A prendere gli alberi E comunque vi ricordo Che il mio cane Non è più tornato Cioè io ho un cane Che non è più tornato Non so che fine Abbia fatto il mio cane Cioè nello stesso episodio Che dove l'ho trovato Lui è sparito Non ho parole Guarda Non ho parole Oh no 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 C'è già un creeper Sapete che cosa faccio? Mi porto un bel maialin panevin A casa Vieni con me Vieni con me Dai andiamo Andiamo Dai vieni Ok Porchetta fresca Porchetta fresca Per tutti Forza Farò un allevamento Di maiali In un prossimo video Spero che non ci sia Un creeper Alle mie spalle Forza maialino Andiamo Andiamo Forza ti porto a casa Ti porto a casa mia Ti piacerà un sacco Ti giuro che ti piacerà un sacco Casa mia È così bella Accogliente Forza andiamo Andiamo Ti do un sacco di carote Tu mangi le carote vero? Le ho appena piantate Un villager Eh però non ho pozioni Potrei farlo tornare Un cuoco quello Quello è un cuoco sembra Allora maialino Io Sai cosa ti dico? Ti lascio dentro la barca Fin quando non ti creo un recinto Ti lascio qui dentro Mi raccomando Fai il bravo eh Poi io qua sotto Devo continuare I lavori Perchè io qua sotto Devo fare una specie di magazzino Altre stanze Cioè devo Ingigantire la mia vanilla In modo stratosferico Proprio Mi servirebbe anche Una farm di alberi Ma non ho La farina d'ossa No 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 Andiamo a commerciare I bastoncini Con quel pazzo Pazzoide Ti ho portato Dei bastoncini Non so perché Ti piacciono i bastoncini Ecco qua Dammi Dammi No Non li vuole più Ha fatto indigestione Di bastoncini Ha fatto indigestione Allora dammi una balestra Grazie Dammi l'esperienza E poi mi dà anche l'esperienza Ecco qualcosa di buono Vediamo cosa dà Potenza 1 Ma dai ma sei ridicolo Ma sei ridicolo Per delle piume uno smeraldo Per sette smeraldi Un arco con potenza 1 Vabbè ma io non ho parole Non potevo portare a casa il cartografo Eh no Bella faccia Non potevi Qui voglio fare un bel divano Sì perché io dopo una giornata di vanilla In hardcore Voglio riposarmi Ecco Mi faccio anche un altro scudo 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 Altro scudo Perché questo mi sta finendo Mi vado a incantare la spada La nuova spada che mi sono fatto Andiamo Ah ma che schifo Lo scudo non si può incantare E niente lì come sempre c'è un creeper Sopra la mia farm Ragazzi per questo episodio è tutto Abbiamo messo il villager nella casa Abbiamo incantato un bel po' di cose Abbiamo messo le cose a posto Abbiamo preso un maiale Abbiamo fatto delle cose interessanti Quindi io vi auguro una fantastica giornata Da Bella Fazzia è tutto E ci vediamo al prossimo video Ciao Ciao